nel comprensorio della Planai a Schladming. Questi sono gli impianti che servono le piste dei campionati del mondo. Siamo qui oggi per testare uno sci particolare, il nuovo Blizzard Air Power FS. Grafica completamente rinnovata, colori molto forti. Abbiamo cercato di alternare il duro, pista ghiacciatissima dei campionati del mondo, e poi invece questa neve nuova, morbida, compatta, un bel fondo. Questo attrezzo è stato veramente molto semplificato. Il fatto di aver aumentato fino a 7.2, 72 mm sotto lo scarpone e aver aggiunto un significativo rocker in punta fa sì che la maneggevolezza dell'attrezzo risulti molto aumentata. Se arretri ti dà una bella frustata, ma tende a perdonare l'errore. Nei cambi di ritmo, alternanza fra curve di ampio, medio o breve arco, reagisce immediatamente. Certo richiede, come tutti questi attrezzi di alto livello, centralità e assetto, però una volta che tu hai queste caratteristiche ti ritrovi appagato da uno strumento che ti dà grandissima soddisfazione.